Tutte i bani ne l'ha pazucato Tutte i bani ne l'ha pazucato Fighini in a mare criato E fino a oggi s'azucano ancora Ma chi sono queste cose? Azuc, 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 azucalora Ma l'hai su i cani Ma l'hai su i cani Ah, un inerro c'è Ma l'hai su i cani Venga, inerro Ma l'hai su i cani Guarda, inerro Ma l'hai su i cani Minga, inerro Ma l'hai su i cani Mini, inerro Ma l'hai su i cani Oh, inerro Sì, io sono. René, perché ti ha detto Nekani? Ragazzo mio, perché Marizu Nekani? Perché la politica già si è mangiata, e a te rimangono solo i gattoni. Ragazzi, se vi è piaciuto questo video, lasciate tantissimi like, iscrivetevi al mio canale, e soprattutto seguitemi sui social, perché a noi questa politica, Marizu Nekani. Grazie a tutti.